Che occhi grandi che hai per ascoltarti meglio, piccina mia, che bocca grande che hai per guardarti meglio, piccina mia, che occhi grandi che hai per mangiarti meglio, piccina mia. No, no Ernesto, ho sbagliato un'altra volta. Mi ricordi quello che devo dire? Gli occhi sono fatti per guardare, non per ascoltare. Ah, e allora devo dire che occhi grandi che hai per guardarti meglio, piccina mia. Bravo, le orecchie sono fatte per ascoltare, non per mangiare. Ah, è vero, che occhi grandi che hai per ascoltarti meglio, piccina mia. Bravo, e la bocca ferma? Ah, per mangiare, è vero, che bocca grande che hai, per mangiarti meglio, piccina mia. Bravo, ricapitoliamo, allora gli occhi sono fatti per guà, per guardare, le orecchie sono fatti per ascoltare, e la bocca per mangiare. Sì, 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 mi ricordo. Ricomincio, bravo. Posso farle mentre guardo il cappuccino rosso? Va bene, dai. Così faccio finta di essere il lupo. Sì, va bene, dai. Che bocca grande che hai per ascoltarti meglio, piccina mia. Guarda che grande che hai per guardarti meglio, piccina mia. Cioè che grande che hai per mangiarti meglio, piccina mia. Ah, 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 ah. Ciao. Ciao.